Questa è notte di stelle che solo io posso vedere. Altri potrebbero, ma ci sarebbe il rischio di conquista per tentare di esportare anche lì la democrazia e vederla esplodere, scomparire per sempre. Questa è la notte che vorrei vedere mio padre per la prima volta, mentre chiede scusa per aver massacrato la donna che ha sposato. Se ha raggiunto il cielo. Questa è la notte della resa dei conti, con troppi che credono di aver vinto, ma sono io il solo vittorioso, perché ho vissuto sbagliando sempre, senza mai pentirmi. E questa è la notte che vorrei carezzarti, o sapere almeno se ti ho lasciato tracce, così che tu possa un giorno come me scoprire e diventare stella. Le vedo solo io le stelle stanotte, ma ci vedo scritte luminose che non vedevo più da queste parti. Amore umano, tenerezza, sorriso, e si moltiplicano così tante che voglio distribuirne, visto che i poeti non le usano più. Per intenderci, quelli altezzosi, quelli che si scambiano i premi, quelli che inaridiscono le gioie e non vedono i dolori, le stelle stanotte sono per i poeti che piangono, per le stragi dei bambini, per quelli che ne vedono i sorrisi prima che le bombe li squarcino. Quelle stelle le indico alle donne mutilate nel corpo e nel cuore, a quelle persone perseguitate che sono cenci, pallide e bianche, peggio di un cadavere, quelli che se vedono nero è il colore del loro cuore appestato e della testa svuotata. La mia notte di stelle può vederla solo chi conosce il pudore, che quando ti guarda non vuole essere visto e sa che Venere rimarrà al suo fianco per sempre. Nient'altro è il mio potere. Provo, scrivo e parlo col muro da tempo, ma la notte è mia e faccio in modo che possano vederla quei bambini che hanno visto solo odio negli occhi dei padri, come me. Loro però non hanno potuto vedere che c'erano altri uomini delicati e sereni che riescono ad amarli per tutta la vita. Anche a loro voglio dedicare le mie stelle, a quei padri che non hanno visto crescere i figli, ma la nego a quelli che trafficano con la carne umana. E non solo, non per loro neanche una riga intera, mentre a tutti quelli che camminano per mesi nei deserti, cui hanno tolto tutto e l'unica speranza, quando non muoiono prima in prigione o in mare, rimane quella del nostro bel paese. Rimangono nelle grinfie dei malfattori, altri vengono uccisi selvaggiamente, altri ancora aspettano per anni di recuperare un nome. E poi ci sono le donne che curano anziani, qualche volta li sposano, danno loro uno squarcio di vita. La notte delle stelle non va a chi ha sempre ragione. Che non ha dubbi e richiede ubbidienza, non ha rispetto per le idee altrui, non sente e ha necessità di parlare sempre, e più non viene ascoltato più si arrabbia. La mia notte è proibita a quelli che ad ogni ostacolo cambiano bandiera, ai vinti che saltano in coppa al vincitore, ma neanche al vincitore che li paga. La notte delle stelle è cosa rara, che si avvicina alla fine della strada e può lasciarla a tutte le persone care, chiedendo loro di non aver paura che presto o tardi ci si incontrerà in quel cielo, dove anch'io sarò sempre il guardiano delle stelle.